Sulla regione affluiscono correnti sedentrionali. Sabato proveranno da sud ove, stesseranno più umide nei bassi strati. Nella notte tra sabato e domenica un debole fronte transiterà velocemente sulla regione, poi seguiranno correnti più secche da nord-est. Per sabato provvediamo cielo prevalentemente nuvoloso coperto su tutta la regione. Nel pomeriggio in montagna sarà possibile qualche debole pioggia e poi più tardi, verso sera, anche su pianura e costa. Sulla costa soffierà al mattino burino in calo nel corso del pomeriggio. Nella notte tra sabato e domenica ci aspettiamo dunque deboli piogge su pianura e costa e qualche debole nevicate in montagna sopra i 1.400-1.500 metri circa. Poi in mattinata di domenica residua nuvolosità ad est e, velocemente, miglioramento con ampie schiarite. In giornata dunque cielo in genere poco nuvoloso su pianura e costa, variabile in montagna. Sulla costa soffierà bora moderata. Temperature massime attorno ai 18-20 gradi sia in pianura che sulla costa. Anche lunedì e martedì avremo cielo da poco nuvoloso a variabile con bora moderata sulla costa. Dall'Osservatore Meteorologico dell'ARPA, Ligo Stefanutto